Ciao a tutti amici dello Scorpione, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Scorpione e le tendenze energetiche per l'amore per il mese di ottobre 2025. Abbiamo la carta della luna, amici dello Scorpione. Può essere un momento riflessivo, un momento anche un po' nostalgico magari per qualcuno. E quando c'è la luna è anche una carta che ci potrebbe parlare di alcune proiezioni mentali che potremmo avere. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile quindi che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla, se voleste completare il messaggio, potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, il link alla pagina web dove trovate tutto quello che propongo e poi ci sono i link ai corsi gratuiti presenti sul canale. C'è un corso base di metafisica sui chakra, un corso base di tarocchi intuitivi e in questo periodo sto pubblicando il corso base di numerologia. Bene, andiamo a vedere quali sono le energie disponibili. Allora, partiamo subito con la forza. Abbiamo un re di bastoni, un 3 di coppe, scusate, una regina di bastoni, un 3 di coppe, abbiamo l'imperatore, abbiamo l'imperatrice, un asso di coppe, abbiamo un 9 di spade e la regina di coppe. Bene ragazzi, adesso andiamo a vedere l'energia del mese, andiamo a vedere carta per carta, dopodiché farò i vari esempi con i single, le persone che sono in coppia e le persone che hanno una relazione diciamo non ben definita, piuttosto che clandestina. Allora, partiamo dalla forza che è spiegata da un 7 di pentacoli e una regina di coppe. Devo dire che inizio mese potrebbe esserci come un po' di insicurezza, ragazzi. Potrebbe esserci qualcuno che tende a procrastinare qualche tipo di scelta. Andiamo a vedere la regina di bastoni. Abbiamo un 10 di pentacoli e un 9 di coppe. Devo dire che sono due carte molto belle. C'è come la possibilità di stare in famiglia, di costruire qualche cosa, mi viene da dire. Diciamo che il 9 di coppe è una carta di forte appagamento emotivo. Qui avete la regina di coppe due volte e credo che ci sia come una sorta di espansione del cuore, o comunque la possibilità c'è, ma è come se qualcuno procrastinasse questa scelta, questo buttarsi in qualche cosa di bello, mi viene anche da dire. Andiamo a vedere il 3 di coppe. 3 di coppe e 8 di coppe. Allora, devo dire che potrebbe essere un mese all'insegna del divertimento, dei viaggi, delle scoperte. Andiamo a vedere anche l'imperatore. 9 di spade. Nove di bastoni e asso di spade. Dunque ragazzi, l'imperatore è una carta normalmente che ci parla di sicurezza, di concretezza, di stabilità e qui abbiamo anche un asso di spade, un 9 di bastoni e un 9 di spade.
Io credo che qualcuno costruirà la propria zona sicura. Non è esattamente la zona di comfort, però è come un mettere i paletti, mettere le cose in chiaro, dettare eventualmente le proprie regole per sentirsi protetti, per sentirsi al sicuro. E che qui potrebbe effettivamente essere una situazione tra amici, anche, o per qualcuno potrebbe essere una situazione a tre, esattamente. Andiamo a vedere l'imperatrice. Allora abbiamo il mondo e un 4 di coppe. C'è qualche tema con i viaggi, ragazzi, con gli spostamenti nel mese di ottobre, secondo me. Andiamo a vedere anche l'asso di coppe. Asso di coppe nuovamente e appeso. Quindi per adesso ci sono tre assi e una carta di chiusura inizio cicli che è il mondo. Andiamo a vedere anche il 9 di spade. Abbiamo un fante di coppe e un 4 di spade. Io credo, ragazzi, che questa luna faccia riferimento proprio a questi due 9 di spade, che sono due carte che mi parlano di qualche tipo di preoccupazione che deriva dal passato. È come se qualcuno avesse già vissuto certe dinamiche e si operasse per difendersi, per cercare di non far succedere di nuovo queste dinamiche, perché comunque c'è un tema nel mese di ottobre che vi preoccupa. Ora, andiamo a vedere la regina di coppe e poi farò i vari esempi. Abbiamo un 5 di spade e un imperatore di nuovo. Ho la sensazione che qualcuno dovrà lottare per ottenere quello che vuole. Allora ragazzi, partiamo dai single. Devo dire che per i single potrebbe effettivamente esserci una persona interessante, però potrebbe anche essere sposata. E qui secondo me il dubbio, se vogliamo, è se diciamo infilarsi in questa relazione oppure no, e può essere quello il motivo per cui è utile e necessario mettere dei paletti. Vi dico, le cose promettono bene, nel senso che c'è come un potenziale per innamorarsi di questa persona. E io credo che sia una persona affascinante, che sia una persona con la quale si può parlare bene, con la quale c'è trasporto, ci si può divertire. Insomma, diciamo che ci sono tutte le basi per potersi innamorare. Ora, vi ho detto che potrebbe essere sposata o comunque avere già una storia in piedi e secondo me è quello che potrebbe preoccuparvi, come se qualcuno di voi avesse già vissuto questo tipo di realtà, però è anche vero che alla fine della lettura è come se lottaste per ottenere quello che vi spetta, quello che volete, quello a cui aspirate. C'è la regina di coppe alla fine, che effettivamente è come un'apertura del cuore e una delle carte più mature dell'elemento coppe, e poi soprattutto vedendo questo imperatore è come se metteste la bandiera sulla luna, no? Cioè, definite, secondo me, il tipo di relazione che volete con questa persona. Ehm, Potrebbe esserci un problema di distanza, qui, che può essere sia una distanza fisica e potrebbe anche essere una distanza di vedute per qualcuno, cioè io vedo le cose in un certo modo, tu le vedi in un altro modo, bisogna cercare un punto comune. Diciamo che avendo anche qui due assi di coppe, sento che c'è un potenziale per far sbocciare l'amore. Sì,
metterete le vostre regole, però comunque quello serve più a voi per, diciamo, creare una zona sicura. È più un qualche cosa che serve a livello mentale a voi, diciamo così, no? Il, ehm, il mettere certe regole, il mettere anche certe barriere, devo dire. È come se non faceste entrare subito la persona dentro di voi, ma fosse una cosa, diciamo, un po' più lenta. Come vi dicevo qui all'inizio, c'è qualcuno che tende a procrastinare, tende a prendere tempo. Probabilmente, se non siete ancora sicuri della persona, questo schermarvi, questo proteggervi, può essere proprio per non buttarvi appunto a capofitto nella relazione. Anche se vi dico che il cuore ormai è panato, cioè nel senso, a fine ottobre secondo me il cuore sarà sciolto, sarà aperto e qualcuno potrebbe anche innamorarsi. Però ho la sensazione che abbiate bisogno di questa zona di comfort per proteggervi. Cioè no, scusate, non è una zona di comfort, è una zona di sicurezza per proteggervi a causa di quello che è già successo nel passato. Per le persone che sono in una relazione da un po' di tempo, allora, nel caso abbiate vissuto un tradimento, siete stati traditi o siete stati voi a tradire, ehm, io ho la sensazione che ottobre possa essere un buon mese per, diciamo così, fare pace. Però ho la sensazione che se sì è stata l'altra persona, sarà un po' difficile ottenere delle scuse, ottenere come un momento dove si chiarisce, cioè è più un ok, mi dispiace, ho sbagliato, non lo faccio più, punto. Però non c'è il perché l'ho fatto, che cosa mi ha spinto, non c'è come una reale comprensione della faccenda, diciamo del problema, se volete, no? E questi due nove di spade, secondo me, e anche la luna, che è collegata alla paura, potrebbe essere un po' il leitmotiv di ottobre, no? Quindi il fatto di temere che la cosa possa risuccedere. Secondo me è per quello che dovete mettere anche come delle regole ferree, proprio per tutelarvi, per creare la vostra zona di sicurezza, come dicevo prima. Per quello che riguarda invece le persone che sono in una relazione non ben definita, magari a distanza o magari clandestina, anche nel caso vostro, secondo me, è utile mettere delle regole per non incorrere in problemi del passato, in situazioni che si sono già verificate. Cioè, è molto importante che lottiate per quello che vi fa stare bene, per quello che vi fa sentire sicuri, per quello che vi dà certezza, solidità. E difatti qui abbiamo anche un asso di spade che è proprio una di quelle carte che dice che secondo me il mese di ottobre sarà ottimo per parlare, per discutere, per confrontarsi, per far venire a galla certe verità. Ehm, diciamo che è un mese dove vi preoccuperete di qualsiasi gruppo siate. Credo che sia un mese dove vi preoccuperete di non far succedere di nuovo certe cose. E lo stabilire queste regole, questi paletti, secondo me serve proprio a quello, a darvi come questa certezza, questa sicurezza che una determinata cosa non succeda di nuovo. Andiamo a vedere qualche oracolo, ragazzi, vediamo che cos'altro vi dicono. Carta numero 44, presenza divina. È una bellissima carta perché vi parla della forza dell'amore e della creazione. Qui avete anche un'imperatrice, tra l'altro, e secondo me un po' il trucco, diciamo, per navigare al meglio questo mese è di comportarvi, di agire in base alla forza dell'amore e alla forza della, io ci aggiungerei co-creazione, nel senso che più uno si preoccupa di quello che potrebbe succedere, più sta focalizzando l'energia su quello che potrebbe o non vorrebbe succedesse
e mano a mano che noi buttiamo l'energia sempre in quel punto lì, l'energia ad un certo punto è come se si solidificasse, come se diventasse densa, fino a scendere al piano terreno. Quindi se io ho paura, non lo so, di bucare la gomma della macchina e tutti i giorni esco pensando e se buco e se si rompe la macchina e se rimango per strada, arriverà un giorno prima o poi dove sì, bucherete la ruota della macchina e rimarrete per strada. È un po' come tirarsela. Legge di attrazione funziona sia per le belle cose ma anche per le brutte cose. Quindi con questa luna fate attenzione a dove focalizzate voi la vostra energia. Tenete sempre presente che c'è una presenza divina, quindi come se vi dicessero che c'è sempre qualcuno che veglia su di voi e quindi è, diciamo, meglio fare le cose con un amore incondizionato piuttosto che un amore condizionato. Cioè, quando vi ritrovate a dover o a voler fare qualcosa, chiedetevi, faccio questo qualche cosa, perché mi aspetto qualche cosa in cambio? Un grazie, una riconoscenza, un favore, una coccola? Oppure faccio questa cosa perché semplicemente ho il piacere di farlo, di dare, di vedere l'altra persona col sorriso sulle labbra? Questo è molto importante. Andiamo a vedere un angelo del cuore. Esprimi il tuo amore. Qui abbiamo l'asso di spade. Vai avanti così e compi un gesto romantico. Questo secondo me vale soprattutto per le persone che sono in coppia da tanto tempo e che c'è come una sorta di tensione tra di voi. Anche qui create con la forza dell'amore. Anche se c'è qualche tensione, cercate di parlare, di comprendere il punto di vista dell'altro, di far comprendere all'altro il vostro punto di vista e poi mi viene da dire fate l'amore, non la guerra. Un gesto romantico per gli uomini potrebbe essere il classico mazzo di fiori piuttosto che una pianta, piuttosto che una cena a sorpresa, mentre per le donne potrebbe essere il cucinare il piatto preferito, potrebbe essere addobbare magari la casa in un modo particolare, addobbare se stesse magari in un modo un po' particolare. Cioè è un po' come il manifestare il fatto che nonostante i battibecchi, nonostante questo 5 di spade, siete lì presenti nella coppia per farla funzionare, per mettere amore al fine di farla crescere. E poi abbiamo questa carta che dice molto presto, decidi lucidamente cosa vuoi così che avvenga ora. Questo è molto importante per la legge di manifestazione, ragazzi, perché è come se vi dicessero fate attenzione a quello che pensate, ok? Decidi lucidamente, c'è scritto qui. Quindi non prendete decisioni quando siete arrabbiati, quando siete tristi, quando siete in un momento di calma, è il momento ideale per prendere delle decisioni. Una volta che abbiamo preso delle decisioni o che abbiamo focalizzato quello che vogliamo, puntate l'energia lì e vi dirò, potrebbe essere che quello che state desiderando arrivi molto presto effettivamente con questa carta. Andiamo a vedere una meditazione di Findorn. Non nascondere la tua luce, il tuo amore e la tua gioia. Consenti a queste tue molteplici sfaccettature di risplendere. Dai il tuo contributo per far di questo mondo un posto migliore e per portare il regno dei cieli qua giù in terra. Perché non cominciare ora? La felicità non è qualcosa da ricavare dalla vita, ma la naturale conseguenza del dare alla vita il meglio di te. Bellissima! Osserva la meraviglia della natura e rendi grazie in eterno per questo. Nella natura puoi vedermi, nella crescita di un albero, nel colore di un fiore, nel profumo di una rosa. Io sono in ogni cosa, sii ne consapevole, nella bellezza, nella forma di una pietra, in un minuscolo granello di sabbia, nella maestà delle montagne. Io sono. Fluisci al ritmo della natura, fonditi in tutto quello che ti circonda. Molto bella anche questa. Amici dello Scorpione, questo è quello che avevo per voi.
Spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato degli spunti di riflessione interessanti. Fatemelo comunque sapere nei commenti. Per sostenere il canale potete mettere like, iscrivervi, condividere il video. Se volete iniziare un percorso di crescita con me basato sulle credenze limitanti, mi potete contattare via mail. Io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come funziona il tutto. Ma se volete lavorare per conto vostro, la stessa cosa la potete fare nella sezione degli abbonati. Anche lì tratto le credenze limitanti, sono divise per settore, amore, lavoro, passione, bellezza, tempo, soldi, insomma ce n'è una serie e in più in quella parte tratto anche temi di metafisica, di metamedicina, insomma è un po' tutto quello che io ho studiato in tanti anni che ho condensato e messo a disposizione in quella sezione. Comunque se volete capire quali sono i temi che vado via via trattando, potete guardare i titoli dei video, quelli si vedono, sono pubblici. Vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla. Bene, detto questo vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!